Vediamo la ricerca multicampo. La ricerca multicampo, Multifield Search, permette di combinare più termini di ricerca. Possiamo scegliere in quale campo vogliamo cercare, tra i vari che vengono proposti, e combinare più stringhe di ricerca. Consente di fare ricerche più raffinate rispetto alla ricerca base. Non permette però di attivare l'opzione Include related terms. Cerchiamo ad esempio l'uso delle calze elastiche nella prevenzione dell'edema. Nel primo campo di ricerca inseriamo il primo concetto, le calze elastiche, quindi in inglese stockings. Potrebbe anche essere chiamato compression, quindi metto l'or per indicare che metto un sinonimo, e aggiungo compression. Nel secondo campo metto il secondo concetto, la prevenzione, quindi prevention. Infine nel terzo campo metto il terzo concetto, che era l'edema, e si scrive come in italiano. Cerco in tutti i campi e lancio la ricerca. Attendiamo qualche istante, troviamo 19 risultati. Grazie.